Ciao bimbi, oggi faremo dei lavoretti primaverili. Occorrente per il primo lavoretto, delle tempere, un pennello, dei cotton fioc, un pezzetto di scotch e una vaschetta. Con un pennello e la tempera, io ho utilizzato il verde perché non avevo il marrone, iniziate a disegnare la sagoma di un tronco sulla nostra vaschetta. Prendete i cotton fioc, uniteli con un pezzetto di scotch e create un pennello speciale. Bagnatelo nel colore, io ho scelto il rosso perché adoro il rosso, e guardate un po' che cosa dovrete fare. Iniziate a dipingere la chioma del nostro albero. Immaginate di disegnare dei fiori di pesco, potrete aggiungere anche un po' di giallo e di bianco. Lasciate asciugare per un'oretta la chioma, riprendete il pennello con il colore verde, definite i rami e il vostro albero è terminato. Passiamo al secondo lavoretto. Ci servirà un foglio da disegno, ci serviranno delle tempere, un paio di forbici e il rotolino della carta igienica. Prendete le forbici e il rotolino della carta igienica, iniziate a tagliare solo una parte del rotolino in piccole striscioline. Queste saranno le setole del nostro pennello speciale. Una volta che l'avrete creato, bagnate queste setole speciali nella tempera che avrete precedentemente versato in un piattino. Picchiettate il pennello più volte sul foglio. Adesso tagliate le setole del vostro pennello speciale perché dovremmo crearne uno con delle setole un po' più corte perché andremo a colorare la parte interna del nostro soffione. Quindi creo il pennello con le setole più piccole, lo bagno nel colore e picchietto sul foglio dove avevo dipinto precedentemente la parte esterna del soffione. Adesso con i pennarelli o delle matite colorate, disegnate lo stelo e le foglie dei soffioni. Guardate che belli! Io ho provato a farne anche qualcuno blu e rosso. Potete decidere di utilizzare le combinazioni di colore che più vi piacciono. L'effetto finale sarà questo. Sapete bimbi potrete usare questi soffioni magari per creare un biglietto da regalare alla vostra mamma domenica poiché è la festa della mamma. Io vi saluto, vi mando un bacione, mi mancate tanto e ciao, buon divertimento! Grazie! Grazie! Grazie!